Nel girone A di promozione, grazie ad una doppietta del solito Stefano Piazza, il Casteltermini vince sull'ostico campo dell'Albatros Lercara e mantiene il punto di distanza dal capolista Unitas Sciacca. Proprio quest'ultima compagine neroverde era andata sotto di un gol, segnato tra l'altro dal Folgorino Corso, poi si scatenano i bomber Galluzzo con una doppietta e Tuminello e vince in rimonta la gara con la Folgore di Castelvetrano. Vittoria sofferta e di misura è quella dell'Embedoclina che brinda al primo successo dell'anno grazie ad una prodezza del proprio attaccante Puccio. Va bene anche al Camarat che supera il Forte Lascari con le reti di Ader e Gioff. Grazie a questa vittoria la compagine granata di Angelo Mercante ottiene la sesta posizione in classifica generale ad un passo dalla zona playoff.